Ciao Ciao Hai visto che sono sempre pronto come un vero guerriero marino Chiediamo anche oggi di divertirvi Perché il divertimento deve essere sempre alla base di tutto Poi quello che ci ha piantato I pesci sole saranno sempre solo un contorno A mare se ci va per divertimento e per grande passione Ciao, come via Ciao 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 Ciao